Ok, adoro questo tema carnevale, ma il tuo Candyland sarà il più bello dell'anno. No, finché il tuo tema a New York non farà sentire inadeguata tutta la scuola. Se i miei me lo fanno fare, i tuoi hanno già parlato con DJ Shmuley. Voglio sentervi urlare, DJ Shmuley è il mio re! DJ Shmuley è il mio re! Lo abbiamo già prenotato, ci sarà. Sì, sì, sì. Siete forti, ragazzi. Saluta, ciao. Ti rendete conto che quest'anno diventeremo tutte? No. Mia madre ha lasciato che mi depilassi le gambe. E oggi, la prima volta, è stato magico. No, sono fiera di te, Mickey. È già come se qualcuno mi avesse strofinato del wasabi sugli stinchi. Oh.